Mandatemi le foto delle palle Ma sta partita stavo più un volo che... che betterà Va' Federico prepara il titolo geekbait CONSIMIMO Andiamo... andiamo qua oh che famo un casino qua oh Andiamo eh Vai BARRY FAMI UNURLO WUHU UAI WUHU Un tipo l'urlo più finto si chiama berri uno fatto porca troia scappa scappa il cliente dell'hai chiamato non è momento fatto l'altro ha fatto l'altro arrivo arrivo c'è un amico mio maolo paldini è un amico mio bro va sempre in giro con me è pieno ma sono quattro aiuto ve li fate ve li fate tutti ho lasciato le casse ma sono quattro qua sono due qua ma se mi copri perchè non ho armi ma qua sono due arriva no vabbè faccio il gulag balordi no non lo faccio il gula non lo faccio il gula che aiuta me tocca a me qualcuno polenta no ma sentite il gaga sotto dannazione che è l'acronimo di? nell'acronimo di cheater quella che ho appena fatto io qua 100 per cento comunque anche oggi ormai tutti i cheater sono cheater vedi? ho ammazzato forever ragazzi poverino la madonna è arrivata una squadra con l'elicotter ma perciò che è un po' di essere più importante l'abbiamo ucciso abbiamo ucciso ragazzi non mollate mai mollare mai mollare sai perchè io prendo la super taglia e prendo il camera ragazzi ci facciamo una passeggiata stai attento da dietro di te ma uno pallini ma uno pallini è l'amico che tutti vogliamo è malo paldeini cosa si dice? che si dice amico? non molliamo mai perchè siamo barry jack e polenta violenta na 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 vogliamo ballare buonanotte a tutti eccoci qua benvenuti con barry jack 7 in console polenta violenta come special guest di questo stereotipo incredibile figa ma ti faccio ricercarlo? ma quando vieni a riscaldarmi di posa facciamo un mega pullman facciamo un mega pullman figa oh insieme a barry barry che lo porto in giro con la mustang lui con la sua eh no fa barry tranquillo barry tranquillo ma sono riuscito a cambiare voce in un seco in mamma mia barry che capacità mi bussiano ragazzi ma è cattivo questo regà ragazzi ragà ma è cattivo questo io pensavo fosse buono che bastardo ammazzatelo ammazzatelo regà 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 questo non è bravo ragazzi è un italiano cattivo è un italiano cattivo ragazzi ma pensavo fosse buono vedi vedi si sta per da si sta per prende ovvero le chiappe ma hanno appena prese ma hanno aperte ma che cazzo è il camion da capriolo il camion brolo ragazzi ma stiamo scherzando la zanca t'ho salutata adesso è rasa di rescelle ma qualcuno che dice mira sulle palle mandatemi pure le foto delle palle male il tuo gameplay allora io guarda io e barry siamo per adesso in vantaggio di 11 kg in questa ghil race anzi ho anche due in più due in meno di danno di barry lui ha fatto una ghil in meno cioè ma mi hai copiato l'lc10 che bastardo oh berro me l'ha fatto ah no aspetta barry è il tuo perché jack lo sai che mi ha detto ti faccio fare un lc10 fortissimo il mio è il mio è il mio e me l'ha fatto buildare è fortissimo eh perché è fortissimo me l'ha fatto fa così è uno scammone ragazzi se ci spieghiamo questi li spacchiamo eh oh li spacchiamo veloci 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 eh regà subito cassa guarda questi guarda questi dai raga rega rega c'ho la cassa c'ho la cassa berrone se salvi sono ancora loro vabbè easy easy restiamo restiamo berri sempre di qua abbiamo i soldi per resta e la cassa vedi lo shop arrivano arrivano restate restate servono i tuoi soldi servono i tuoi soldi merda aspetta aspetta coprite coprite Porca paletta Sono sorrissabile Resta lo usiamo sul palazzo No, mi ha smeggato Madonna Ragazzi Provo a passare da sotto io Tu rimani in volo, rimani in volo Mamma mia sta partita Sono cattivi, rimediamoci alla cattiveria Ragazzi, ma che c'hanno addosso Che c'hanno addosso? No, ho capito Mi vedevano facile Posso chiedervi di dare un voto a questa partita? Questa partita, te lo do io il voto a questa partita Anzi, diamolo tutti in chat Il mio voto è questo Lo esprimerò con un movimento di corpo Ecco l'ho fatto Io ho fatto un movimento bruttissimo Ragazzi, grazie per avermi restato Ci siamo restati otto volte a vicenda Che facciamo? Possiamo restare tutti Possiamo restare anche il Poland Ma tanto là è inutile, siamo morti bro Io vado qua piuttosto Mi stanno già sparando in volo ragazzi Io vado qua al centro Ragazzi, tanto che Raga, camperamo Nooo, nooo Ma non ho fatto manco il tempo Prima il paracaduto Ma l'ho sparato sette persone Ma raga, sta partita stavo Stavo più un volo che Che betterà Comunque ragazzi Questa è una partita che va su YouTube Federico, se si stai sentendo Prepara il titolo Geekbait Una partita in aria Senti, se andiamo a TV Chiude là tanto, guarda Chiude là, guarda In open Lo sai oggi Mi madre che mi ha detto Jack Raga, questa è bellissima Dovresti rimanere più tempo in vita Verso la fine della partita Rimane sempre da solo Jack Che, mi madre mi ha detto Queste parole Sono restato Sono restato qua Qua 4 3 Porcozio Due Sono due Sono due Ma sera solo Uno l'ho fatto L'altro L'ho craccato Parole di Jack Dette quasi con il pianto L'ho fatta Aspetta Non li vedo Ok Che uno arriva top Dopo montagna Non vedo la cassa enorme Porco 2 Ma enorme sto gioco Via verso le me Jack Oddio Se morimo così Rosico Rosico Allora No no Sto morimo a birro Uno l'ho ammazzato qua Due Non mi fa prendere Non mi fa prendere Non mi fa prendere Arrivo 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 Mi fa Mi sarà attaccata Al mio Sono toccato Così Tiriamo il perimetro Si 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 Ho fatto lato uno Per lanciti Non vedo niente Di corazze Saccato Grazie Che l'amico Ho preso Ho preso Dov'è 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 Ah Ragazzi Ma hai tirato Una madonna Io ho sentito Sì pure io Ragazzi Ma Jack Ha bestemmiato Ma come Ragazzi Jack ha bestemmiato Dov'è Ragazzi Io ho sentito Tipo Ha bestemmiato Ragazzi Jack Cassa Ma L'ha tirato Ragazzi Ha tirato Un blastoise Ma io mi contengo Hai tirato Esatto D'intanto Jack Tira anche lui Non piccare Non picco Ma no Mi hanno fatti i capelli Mi hanno fatti i capelli C'è qualcuno C'è un barbiere C'è un barbiere Guardano Con la live tua Mi hanno fatto il capello Dovevo passare Vibro Guarda che Vieni qua Vieni qua Vieni qua Prende lo scorso Il crescimento Arrivo Piasca Mossa Piasca Mossa Qua sotto Attento Guarda A sinistra Siamo safe Dimo si che Qua qua Sasso Sasso A sinistra Ma hanno fatto Vieni qua Sinistra Vibro Quare me Ti buscerò Vibro Oddio che pisello Io ho dato Jack arrivano da sotto pure Che uno che tossisce Dovevo prendere placche Ma regà Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Che un altro di massista Ho visti eh Davanti a noi Avanzando Vieni qua Sinistra Mundo Entra la casa Oh Marco Due bianco A sinistra Jack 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 Siamo Stiamo in mezzo Ma come non sto a parlare con te Siamo tutti in mezzo Jack C'abbiamo Un team a sinistra Un team a sinistra Il piedino Il piedino di cristallo C'abbiamo un team a sinistra Faccio la capra Qua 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 Stragliati qua Con me Oddio Bellissimo C'abbiamo un team a sinistra E qui a sinistra Assista Preparati Jack Blacca di blacca di Trofi trofi Mettilo Ho messo Bastardi Si sparano due contro due Divi due Divi due Sopra sopra Sono quali sopra Mi so Ok Sì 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 No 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 questi Non ci vuoi una partita così vai volenta violenta ti abbiamo regalato la win insieme io ho cariato un po' si ci hai cariato si che game che cazzo di game questa partita il titolo come potrebbe essere per youtube la strategia della capra la strategia della capra si è poco clickbait però